Grazie! Marino di 40 kg, Nubbino Marco, vince Marino Garnier. Vince Marino Garnier. Vince Marino Garnier. Gabri, sono di qua, stai lì? Vince Marino Garnier. Vince Marino Garnier. Brava. Alice, Alice, stai lì qua. Scusami. Gabriele, Gabriele. Vale, vale. Si può stammare? Vale. Vale. Vai, non sa. Vai. Tocca a te adesso. Vince è fascinata. Vince è cattiva. Vince è cattiva. Ah, la cella qua. Adesso vai. Forza. Vince è dare adesso. Dai. Grazie a tutti.